Musica C'è Manu Daniele Daniele Giocavo regatta Giocavo Vistia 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 Non vuoi cazzare di più Lascia perdere Se vedi che non bastano Basta Ce stanno altre voi Jack che barriera è? Grazie. Sali. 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 Vai lì. Non si è mangiato. Bravo. Bravo! Sì! Bravo! Sì! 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 Secondo. Secondo. Attento. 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 Sì! Bravo! Buon giù! Buon giù! Buon giù! Buon giù! Buon giù! Sì! Dai, Miki, dai! Occhio dietro! Occhio dietro! Vai più quasi dietro! Occhio dietro! Occhio dietro! Occhio! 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 Quando fanno il piano! Sali, sali, pò! Sì! Vai, taga tu! Vai, taga tu! Vai, vai! Sonda! Bravo! Occhio! By 달dalene, pa! Va bene, va bene! Va bene! Daniele! Daniele! Rossico vieni eh! Daniele! No! Grido! Leonardo! Chiamalo! Sì! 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 Merda! Sì! Mi sono girato un bufalino! Sì! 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 Bravo! Sì! Sì! Bravo! Luca! Dicado! Vada! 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 Bravo Daniele! Vada con il riposo! Vada! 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 Il mio lavoro è pochissimo.